Buonasera e ben ritrovati con La Finestra. È mercoledì, eravate abituati a vederci di sabato, ebbene siamo qui in diretta. Vi ricordo quindi il numero telefonico per intervenire, 049 80 75 537. Prima puntata serale in diretta e quindi attendiamo le vostre telefonate. Questa sera parliamo di Unione Europea. Dobbiamo restare o andare? Dobbiamo pensare un po' di fare un referendum come quello della Gran Bretagna oppure dobbiamo insomma rimanere in questa grande Europa unita che però è un po' matrigna spesso con l'Italia ma anche con altri stati. Il piacere di ospitare in studio con noi Rosanna Filippin, senatrice del Partito Democratico, benvenuta. Buonasera a tutti. E una donna, perché in politica o comunque in tanti ambiti trovare una donna è molto raro, alla faccia di chi dice che ci siano le pari opportunità e queste benedette quote rosa. In politica cominciano a esserci un numero più che discreto di donne. Ricordo comunque che non c'è mai stata una donna primo ministro o presidente della Repubblica. Ecco, quindi abbiamo ancora un bel po' di strada da fare. Vabbè, guarderemo gli Stati Uniti anche loro, insomma, come esatto. A vedo dura, cara Rosanna Filippin. Il piacere di avere in studio con noi l'avvocato Alessio Morosin, Indipendenza Veneta. Benvenuto. Buonasera, grazie. Il piacere di avere in studio con noi il professor Alberto Lanzavecchia, docente di Economia e Finanza dell'Università di Padova. Benvenuto. Buonasera, grazie. Cercherà insomma di farci capire che restare in Europa conviene, ma vediamo. E il piacere di avere in studio con noi Giorgio Marchetto, consigliere comunale del Movimento 5 Stelle di Trebaseleghe in provincia di Padova. Buonasera, buonasera, grazie. Nella nazione, to be or not to be, cioè restare o uscire dall'Europa, ci siamo la settimana prossima a questo importante referendum e pare che il 60% degli inglesi decidano, insomma, abbiano voglia di uscire dall'Europa e la fascia che maggiormente vorrebbe andare via è quella tra i 18 e i 25 anni. E poi ce n'è un'altra, quella degli over 65. Conviene o no rimanere in Europa? In un'Europa che costruisce muri, non vuole le quote dei migranti e stravince quasi sempre la Germania. Caro Lanzavecchia, ci convinca che invece in Europa rimanere è bello, che siamo una grande famiglia di 500 milioni di abitanti. È dura, È dura. No, parte col piede sbagliato perché non sono per delle idee precostituite e quindi cercare poi di argomentare a favore dell'uno o dell'altra. Se noi la guardiamo ampia, per dirla un po' come il collega Alberto Bagnai, la questione non è quanto costerà un litro di benzina dopo l'eventuale uscita della Gran Bretagna o dell'Italia dall'euro e la Gran Bretagna dall'Europa, ma di quali istituzioni abbiamo bisogno per ritornare in possesso della democrazia e della sovranità, perché è un referendum prima di tutto politico, non economico. In effetti da un punto di vista economico sono più gli svantaggi sia per la Gran Bretagna sia per l'Europa, ma la questione è politica, è chiedere al popolo cosa ne pensa, anche se anticipando magari già quello che potrebbe venire fuori alla fine di questa serata, ricordiamoci che quando si va a chiedere al popolo e poi l'esito del referendum non è coerente con il sistema, in Italia il referendum sull'acqua, che il popolo dice una cosa e poi il governo cerca di fare un'altra. Ma quelli sono inglesi, non sono mica... I greci hanno detto lo stesso, così, i greci hanno detto no alle riforme economiche, sia ritornare padroni della nostra vita. Oggi tocca agli inglesi, ma la morale in realtà è che il popolo non conta come si crede. Lei sta dicendo che il popolo non è sovrano? Vabbè, è questo il vero referendum. Va bene, allora noi ci accontentiamo intanto di questa risposta con sempre la lacrima che ci scende tipo Pierrot, perché alla fine abbiamo capito il nostro giudizio, insomma, non conterebbe proprio un granché. Poi ne parliamo di economia, però è un referendum politico. Bene. Bene, e certo è che questa cara Gran Bretagna, Regno Unito, chiamatela come volete, già nel 1975 spingeva per insomma, avere delle garanzie migliori rispetto agli altri paesi, aveva fatto un referendum per l'adesione al mercato unico e in quel caso vinsero i sì con il 64%. Morosin, questi se ne vogliono stare per conto loro, già è un'isola, e allora è chiaro o no? Ma quando c'è la nebbia sulla manica gli inglesi dicono l'Europa è isolata, questo per dire qual è la grande autostima che ha questo popolo, questo territorio per la propria storia.
Io partirei proprio dalla considerazione che ha già fatto chi mi ha preceduto. Qui è un atto di democrazia, non dobbiamo avere timore quando vi è una chiamata del popolo ad esprimersi su un tema così importante. Io so che ai burocrati europei e a una certa politica europea fa paura che vi sia una realtà importante, forte come quella britannica, che si interroga sulla permanenza o meno nell'Europa. In realtà dovremmo interrogarci sul perché la Gran Bretagna sta decidendo, sta facendo decidere ai propri cittadini di andarsene. Allora 2 o 3 battute. La prima, come è nata l'Europa? L'Europa è nata purtroppo dall'alto, non dal basso, quindi per via diplomatica e burocratica, non democratica, quindi non dal basso. E questo è un primo dato di partenza. Poi, se vogliamo considerare, per esempio, l'Italia non ha mai votato a un referendum in cui si diceva si doveva decidere per aderire all'Unione Europea. Hanno detto quella è la data, amici, esattamente. siete Quindi atterrati. voglio dire, già siamo partiti col passo falso. Poi, se vogliamo, gli inglesi, nella loro prudenza, hanno anche scelto di non aderire all'euro, quindi oggi si parla proprio non dell'uscita dall'euro perché non ci sono mai entrati, ma dell'uscita dall'ordinamento diciamo europeo, che non è un ordinamento statuale, che non è partito nel modo che i cittadini si aspettavano. Anche noi, per esempio, in Italia, ma soprattutto il Veneto, riteniamo che questa Europa non sia il massimo che potevamo aspettarci, anzi è in qualche modo la riedizione di quella realtà burocratica che hanno gli stati risorgimentali, Italia in primis, che è sempre più distaccata, sempre più lontana da quelle che sono le aspettative, i desiderata dei cittadini. Quindi un'Europa sulla quale effettivamente è giusto che noi oggi ci interroghiamo se debba continuare così come la conosciamo o debba o se debba rifondarsi. Oppure se proprio insomma è giusto tagliare la corda. La cosa singolare di questa Europa è che ognuno fa un po' quello che gli pare, poi tanto le sanzioni, tanto le direttive. Questi sono altri aspetti. Le sentiamo, non le sentiamo, poi no, cerchiamo sempre di ritardare nell'eventualità ci fosse una grandissima multa da pagare, ma sorridevo prima perché stavo pensando che davvero ognuno fa quello che vuole. La Germania si è coniata la moneta da 5 euro e valida solo nel suo Stato. Allora, questo è che Europa è, Filippine? È un'Europa, come diciamo, rosincalata dall'alto, la subiamo, la sensazione dei cittadini non è di avere tanti vantaggi, ma di subirla, un po' perché abbiamo mandato, scusatemi il termine, in Europa persone non sempre preparatissime che hanno portato a casa scarsissimi risultati, e dall'altra perché paghiamo. Cominciamo a raccontare un po' di cose. Allora, mi risulta che noi viviamo più o meno da 70 anni in un stato di pace, cioè non abbiamo finora, fino a questo momento, mai dovuto affrontare delle guerre. Io vengo da Bassano del Grappa ed è un anno che continuo a partecipare alle celebrazioni della Grande Guerra. Ricordo che la Grande Guerra ha visto un'intera generazione ammazzarsi l'un l'altro, ragazzi giovanissimi, in particolare italiani ed austriaci, che adesso sono quasi lo stesso paese. Perché racconto questa storia? Perché prima dell'Europa noi ci siamo massacrati, ci siamo uccisi, ci siamo bombardati, ci siamo distrutti, ed è da tutto questo che è nata la grande idea, cioè quella di un grande, siamo l'unica comunità politica che ha fatto della democrazia e della pace la sua base fondante. Però Filippine, quando è nata sull'idea di difendere dei beni economici fondamentalmente? No, non è nata all'inizio su questo, ma poi è diventata molto altro. Vogliamo parlare di cose concrete? Ne faccio un altro esempio. È vero che era nata su ragioni prettamente economiche, acciaio e l'energia. Però, ad esempio, lo possiamo ricordare, io quando ho fatto l'università, ahimè, sono rimasta rigorosamente nella città di Padova, non che Padova non sia una bellissima città, ma adesso tutti gli studenti universitari che vogliono svolgono una parte degli loro studi all'estero, o meglio, in Europa, col progetto Erasmus. Cioè abbiamo messo insieme prima alcuni sistemi economici, poi abbiamo cominciato a mettere insieme anche i sistemi scolastici, abbiamo messo insieme le persone, i ragazzi giovani. A proposito, il professore poco fa mi citava veramente altri dati sulla volontà dei giovani
in questo caso inglesi, di restare all'interno della comunità europea? Perché i giovani non si considerano più, o in massimo in buona parte non si considerano più nazionalità propria, ma sentono l'appartenenza a una grande comunità come l'Europa persino più forte. Quello che io rimprovero alla classe politica, di cui peraltro faccio parte anch'io, quindi accuso anche me stessa, è che abbiamo fatto il primo passo, non abbiamo fatto i successivi, cioè l'Europa è a metà del guado, o lo attraversa e va dall'altra parte, cioè diventa uno Stato unico, oppure se resta in mezzo al guado rischia di essere spazzata via dai populisti per prima, ma poi magari anche dall'Asia, come il professore sicuramente è in grado di spiegare molto meglio di me. Comunque sia questi Stati Uniti d'Europa, che non sono fondamentalmente mai nato, perché non c'è un presidente, non c'è una polizia unica e non ci sono tante cose, è vero, siamo in uno stato di pace relativamente, perché a suon di guerra economica ci si fa comunque insomma una guerra di trincea in un certo senso. E poi tra l'altro dobbiamo ricordare che i nostri amici austriaci al Brennero, gli amici austriaci al Brennero dicono: italiani, fate un po' i bravi. Lei, Movimento 5 Stelle, voi la amate l'Europa, è vero? Ma noi l'Europa la amiamo come, diciamo, perché siamo parte fisica dell'Europa. L'Italia è in Europa e non possiamo staccarci perché siamo fisicamente attaccati all'Europa. Ma questa Europa, se noi ci pensiamo bene, è nata come comunità europea. La comunità, se noi guardiamo il significato di comunità, è un significato profondo. Cioè noi siamo la comunità europea, ci sentiamo parte di una famiglia europea. Chissà perché poi un bel giorno si è parlato di unione. Ecco allora, unione, stiamo cercando di tenere unite delle cose. Ma unite come? Unite con delle leggi, con dei balzelli, con della burocrazia, perché l'Europa ha copiato la peggior burocrazia dell'Italia, ragazzi. Cioè, ma sapete voi che ci sono 2 sedi? 3? Ecco 3. No. E loro settimanalmente si spostano, stanno 2 giorni a Bruxelles e vanno 2 giorni a Strasburgo e devono spostare tutti i faldoni ogni volta da una parte all'altra. Sì. Ma questa è una roba che grida vendetta. Si spostano 5.000 persone. Ci vorrebbe circa un referendum solo su questo per uscire subito. Però per bloccare in questi giorni la voglio tranquillizzare, si parla molto di sede unica. Io devo andare tassativamente in pubblicità. 049 80 75 537, diteci la vostra. Volete restare in Europa? Vi piace questa Europa? Pensate che possa essere cambiata? Fa bene la Gran Bretagna? Boh, torniamo subito dopo col Movimento 5 Stelle. A dopo. Eccoci qui nuovamente in diretta, vi ricordo il numero telefonico 049 80 75 537, diteci la vostra, volete rimanere in Europa, vi piace questo stile di vita che insomma sembra ci abbiano imposto, oppure pensate che l'Italia sarebbe meglio tornare alla vecchia cara liretta? Caro rappresentante del Movimento 5 Stelle Giorgio Marchetto, lei stava dicendo sì, dipende da come ce l'hanno insomma proposta, e riallacciandoci anche alla questione Brexit, no? Questo referendum in Gran Bretagna, alla fine ha attualmente un sacco di vantaggi il Regno Unito, perché ha la correzione britannica nel 1984, all'epoca già il governo aveva detto sì, noi ci piace l'Europa, però vogliamo che voi ci diate qualcosa in cambio se noi insomma viviamo con voi. È un po' una sorta di ricatto che subiamo continuamente però, perché siamo deboli. Sì, beh, questa battaglia secondo me è iniziata tutta dentro la site sugli ambienti finanziari e economici. Cioè qui c'è il problema che la Gran Bretagna vuole più indipendenza, ancora di quella che ha, ancora più indipendenza per poter legiferare in maniera propria su determinate tematiche all'interno della propria nazione, e quindi fa il pugno duro con questo referendum per poter magari riuscire a fare un'Europa a 2 velocità, nella quale ci saranno i paesi del nord, con la Gran Bretagna compresa, che faranno, tra virgolette, quello che vogliono. E poi ci sarà un'altra Europa con i paesi dell'area mediterranica, che con la Germania a capo, in cui noi dovremmo invece sottostare a quello... Ma perché la Germania a capo? Lei immagina un orribile sì. Cioè, futuro? La Germania userà l'Italia, la Francia, la Spagna, il Portogallo e la Grecia
per crearsi praticamente quel bacino di paesi sottomessi, tra virgolette, che diranno sempre di sì e che quindi faranno passare tutte quante le proposte in maniera tale che l'economia tedesca vada su sempre di più e l'economia nostra purtroppo non riesce a decollare. Ma noi abbiamo dato le deleghe all'Europa, quindi abbiamo dato la delega dal punto di vista dell'agricoltura, quindi normative dal punto di vista dell'agricoltura in Italia dal Ministero non vengono fatte europee e poi vengono recepite. Ma io direi, ma perché non abbiamo fatto la delega fiscale? Perché noi dobbiamo tenere questa tassazione, questa cosa assurda e non possiamo uniformarci per essere competitivi alla Polonia e ad altri stati europei? Perché non possiamo farlo? Perché dobbiamo delegare solo quello che poi alla fine, ma sì, chi se ne frega, e invece le cose importanti non le deleghiamo all'Europa in maniera tale che ci uniformiamo e riusciamo a essere anche noi concorrenti leali? Supponiamo che deleghiamo tutto e il Presidente dell'Europa fanno la Merkel, cosa fa? Sviene? Beh, se viene eletta la Merkel con una elezione da parte di tutti i cittadini europei, sarà uno Presidente eletto a maggioranza e quindi ce lo dobbiamo tenere. Però può darsi anche che venga eletto un Presidente italiano, magari, chi lo sa. Beh, insomma. Questa sarebbe un'altra Europa, quindi noi dobbiamo puntare ad un'altra Europa. Noi come Movimento 5 Stelle abbiamo dei rappresentanti al Parlamento europeo, tra cui c'è il trevigiano David Borrelli, che è il primo consigliere comunale italiano del Movimento 5 Stelle, che poi è stato eletto in Europa. Sì. E io ho partecipato a dei corsi anche per aggiornarsi su cosa succede in Europa. Ci sono delle cose che potrebbero essere veramente dei vantaggi per noi italiani, poi ci sono invece delle altre che sono cose che urlano vendetta, perché ad esempio per tutto il discorso dei contributi europei è una macchina farraginosa di norme, di normative, di balzelli, cioè ci vuole anche lì uno studio di avvocati per riuscire ad accedere ai finanziamenti, sono delle cose che vanno sistemate. Questo mal di pancia degli inglesi è giusto che ci sia, cioè loro che possono fare il pugno duro devono farlo in questo momento. Quindi dice, è giusto che insomma, se la situazione è questa, gli inglesi tirano fuori quello che possono e si portano a casa i migliori risultati. Senta, diceva il professor Lanzavecchia, diceva il rappresentante del Movimento 5 Stelle, poi che è andato insomma, a questi corsi, che ha visto che ci sono tanti soldi, tante opportunità anche per l'Italia, ma come sempre poi noi quando riceviamo dei soldi li spendiamo male. Come li abbiamo spesi alcune volte? Li abbiamo spesi in innovazione, in ricerca? No, 12.075 euro sono andati all'impresa edile Pippo Pizzo di Montagnareale, 2.271 euro sono andati alla gelateria Mozart di Castelvetrano, 3.264 euro all'agenzia funebre al Giardino dei Fiori di Gangi. Potrei andare avanti ad elencare dove sono finiti i nostri soldi, pure l'impresa funebre. Che razza di progettualità europea mi aveva presentato, capisce? Allora l'italiano dice, ma come, siamo sempre fessi e quando arrivano i soldi poi vanno a finire in pessime mani? Sì, l'Europa, tornando al concetto di comunità, insomma, in qualsiasi comunità il più debole è aiutato dal più forte, c'è un senso di solidarietà che è a fondamento di qualsiasi comunità, dalla più piccola che è la famiglia, il quartiere e via avanti. Quindi l'idea che si contribuisce al budget dell'Europa e poi l'Europa distribuisce, in questo è positivo, quindi non deve sorprendersi che ci siano degli stati come la Gran Bretagna e l'Italia in realtà che versano di più di quello che ricevono, però si apre il tema che vengano utilizzati ad un fine e ad uno scopo che poi ne beneficia a tutti. Quando c'è il sospetto che alla fine i soldi vengano instradati in progettualità che non danno beneficio soprattutto alle future generazioni, vabbè, il mal di pancia dell'Europa che alla fine chiede e non dà è inevitabile. Insomma, quindi è colpa di chi? Della politica che non riesce a gestire questi flussi eventuali economici, noi che come cittadini non siamo così svegli da attivare i politici sulla richiesta di questi fondi, insomma oggi la madre di tutte le colpe dov'è? È la burocrazia, oggi è veramente molto difficile poter intercettare. Se lei pensa che il tessuto produttivo italiano, ma anche spagnolo, francese, ma direi europeo, è la piccola e media impresa che non ha una struttura dedicata per stare dietro a compilare questi moduli e pratiche, intanto è già un costo che deve andare da professionisti che fanno questo di mestiere. Progettazione europea, accesso a finanziamento. Ce li abbiamo noi questi? Questi sì ci sono, ma sono un costo in più e un'inefficienza.
Bene, bene, ma mi ero dimenticata, caro avvocato Morosini, 3.541 euro arrivati alla trattoria Don Ciccio di Bagheria, specialità pesto con i finocchi. Allora, dove vanno a finire i nostri soldi, Morosini? La sensazione è che qui chi è più furbo si porta a casa dei soldini raccontando delle sonore favole a chi insomma finanzia questi progetti. Ma io credo che a proposito di finanziamenti sia da dire anche che molta responsabilità è delle regioni, perché sappiamo che per lo più i finanziamenti europei sono gestiti da strutture regionali. Per quanto riguarda il Veneto, io conosco una figura autorevole, apicale, che è Gianangelo Bellati, direttore Unioncamere del Veneto, il quale opera a livello europeo presentando costantemente progetti che mi risultano tra i più apprezzati e spesso accolti appunto dall'Unione Europea. Il problema però, se vogliamo affrontarlo con serietà, quello che turba gli inglesi è che l'Europa politica non sa assumere decisioni politiche. Abbiamo la moneta, ecco sì, c'è una moneta che per gli inglesi appunto mica solo per gli inglesi è sconosciuta, che per gli inglesi è sconosciuta, ma anche a considerare chi ha aderito, gli stati che hanno aderito alla moneta unica, all'euro, e doveva essere accompagnato in tempi brevi, perché ormai sono 15 anni che abbiamo l'euro, anche una per esempio realtà deliberante del Parlamento molto più incisiva, molto più penetrante. Così come sul piano della giustizia, della sicurezza, della politica estera. Io credo che la Mogherini oggi, ma la Ashton prima, non siano mai state all'altezza di rispondere alle aspettative che noi avevamo per le emergenze che abbiamo subito, perché abbiamo visto la crisi libica, poi altre realtà che nel tempo sono succedute, prima ancora quelle slave, mai adeguatamente affrontate con uno spirito unitario europeo. La realtà è che poi accanto alla moneta, a mio parere, sarebbe stata decisiva, o meglio non solo a mio parere, a parere di esperti, economisti, anzi il primo fu Modigliani, forse il professore può dare atto, a mettere avanti dubbi sull'opportunità di creare una moneta prima ancora di avere uno Stato. Per esempio di avere una fiscalità, lo accennava prima la Magari Dico, una tassazione una unica, fiscalità un'unica IVA, IVA. In Germania le aziende che concorrono, in Baviera che concorrono con le aziende venete, hanno una fiscalità che non supera il 40%, complessiva, la total tax rate, che non supera il 42,5%, noi siamo al 68,5%, cioè che Europa è questa, voglio dire, dobbiamo interrogarci su queste ragioni. E tornando alla Gran Bretagna, quindi visto che si parla di Brexit, cioè di uscita della Gran Bretagna, io non mi scandalizzo, anzi lo trovo, essendo positivo nelle mie valutazioni sempre, ispirato alla volontà di vedere il meglio, ritengo che sia uno scossone quanto mai opportuno, vorrei dire necessario in un momento in cui l'Europa appare incerta rispetto alle grandi evoluzioni mondiali, alla competizione mondiale. Il continente europeo è indietro rispetto agli Stati Uniti d'America, è indietro rispetto alla Cina e anche rispetto ad altre realtà. Bisogna che questa Europa si ripensi, cioè abbia la capacità di interpretare dal basso democraticamente quelle che sono le aspirazioni dei cittadini. Quindi ben venga la scelta democratica, libera, che si assumerà il 23 giugno in Gran Bretagna di rimanere o di uscire dall'euro, perché, ripeto, in fondo ricordiamoci, quella terra è la terra della Magna Carta Libertatum, dove si è abituati a far decidere il popolo. Sì, da noi invece, anche, e concludo anche con la... col Vallo ci siamo un po' fermati, adesso non vorrei dire allora sì, ma noi in Italia abbiamo un vallo più per noi invece con la riforma di Renzi abbiamo la volontà di dare all'accentramento, di privare i cittadini addirittura di adesso io vado in pubblicità, adesso io vado in pubblicità. Torniamo con la Filippi, però sto Vallo di Adriano, che razza di mazzata quella volta. Torniamo dopo la pubblicità. Eccoci qui nuovamente in diretta 049 80 75 537, diteci la vostra, noi umilmente vi ascoltiamo. Senatrice, Morosini diceva sì, però con questo governo, insomma, aveva cominciato un po' a tarmare la questione governo Renzi, eccetera, eccetera. Cioè?
Lo chiedo a Morosin perché era già partito sull'onda di Allora, accusare il governo di errori, di centralismo, di essere troppo centralizzato. Allora, abbiamo indipendente. detto che è il popolo sovrano che decide. Il popolo sovrano sarà chiamato a decidere ad ottobre e quello che deciderà naturalmente verrà rispettato da chi in questo momento ha fatto determinate proposte legislative di cambiamento, quindi mi pare che il principio democratico che in questo momento anche i cittadini inglesi sperimenteranno, faranno il 23 di giugno, sarà proprio anche del nostro paese fra qualche mese. Io non faccio mica il tifo perché la Gran Bretagna esca dall'Europa, mi colpiva una cosa, che tutti i nostri ragionamenti hanno di base lo stesso fondamento, cioè tutti noi pensiamo che l'Europa, intesa come comunità, sia preziosa, sia importante, sia un sogno, sia qualcosa che guarda verso il futuro. Siamo tutti concordi che così com'è in questo momento non risponde a quel sogno. Quindi l'Alzavecchia è un incubo, l'ho sentito da qua, dall'ultimo banco. Incubo, ma dagli incubi si esce soltanto in due modi: o si esce, si abbandona quella strada e finora abbiamo tutti detto che per esempio sia per la Gran Bretagna che per il resto dell'Europa le conseguenze della Brexit dal punto di vista economico sono pesanti, oppure si prova a fare il passo successivo. Ecco, io passo la telefonata da casa che vedo Giulia che sventola la scritta. Pronto? Buonasera. Pronto? Pronto? Ecco, buonasera. È lei. Buonasera. Niente, era un indeciso se sì o se no, era un dubbio amletico, parlare o non parlare in diretta, lo scopriremo nella seconda puntata. Mancava solo che l'Anzavecchia tirasse le freccette con la cerbottana alla senatrice per dire no, perché anche potrebbe essere un incubo. Allora, fatto sta che un'Europa così com'è formulata, però Filippina non piace praticamente a nessuno. 28 stati, poco meno di 20 usano la moneta. Chi si cogna la moneta da 5 euro, chi fa il muro perché non vuole i migranti, chi ti dà una fregatura sul latte, sulla quantità di cioccolato puro, cioè insomma, ma che Europa è? È un'Europa di chi vince il furbetto, è una lotteria ogni volta. Allora, ci sono sicuramente i furbetti, i burocrati, quelli che fanno un sacco di regolamenti, quelli che mettono le pastoie, tutto questo c'è. Impossibile negarlo, ma c'è anche tutto il resto. Ripeto, ci sono la migliore gioventù del nostro paese e degli altri paesi che ormai convive, cioè vive in un'unica grande comunità. Ci sono i fondi europei che politici e persone sane, oneste, sanno usare benissimo, anche nel nostro territorio, anche nel nostro paese. Noi viaggiamo, possiamo viaggiare, andare in qualunque paese dell'Europa senza dover mostrare la carta d'identità o il passaporto. Possiamo andare a vivere in qualunque paese. Pensiamo solo a una conseguenza piccola e modesta. Se la Gran Bretagna dovesse pronunciarsi per la Brexit, i lavoratori italiani che in questo momento lavorano in Gran Bretagna dovrebbero, in teoria, avere il permesso di lavoro per poter restare là. E pagarsi il welfare. Esatto. Mentre invece in questo momento chiunque di noi può andare a lavorare a Londra e viceversa. Ecco perché dico che il progetto va portato fino in fondo. È una straordinaria idea, non siamo ancora riusciti a realizzarlo pienamente. Allora concentriamoci sulle cose che devono essere fatte per arrivare al risultato finale, anziché continuare a guardarci indietro sperando in cosa? Sperando che diventando sempre più piccoli, più vecchi, più anziani, riusciamo a affrontare la sfida del mondo. Ma mi pare una follia. Sentiamo cosa ci dicono i telespettatori da casa. Pronto? Buonasera. Pronto? C'è qualcuno questa sera? Pronto? Buonasera. Prego, buonasera, ci dica la sua opinione. Ecco, è lei, ci dica. Buonasera, scusi, mi chiamo Michele. Prego. Allora, parlo da ignorante perché innanzitutto sono un classico operaio che però vuole dire la propria